Stanno provando a farne un altro Oddio, ragazzi c'è l'intruso C'è l'intruso di là Indietreggiate, indietreggiate un pochino Indietreggiate un pochino Perché avevi ragione, veramente ci guarda Sì ma guarda che non serve Nasconderci dietro un albero, cioè l'intruso Non è mica che ti puoi nascondere dietro un alberello E sei salvo Cosa facciamo? C'è l'ha con noi secondo te? Secondo me ce l'ha con loro Perché lui non vuole che venga evocato Jormungandr Cioè probabilmente anche Jormungandr Essendo una bestia gigante Potrebbe rappresentare per lui un pericolo Certo E infatti guarda che lui lo sta guardando Lo vedete? Li sta fissando Cioè vuole bloccare di nuovo l'evocazione di Jormungandr Guarda, guarda, guarda Guarda, li ha uccisi Li ha uccisi, li sta ammazzando Guarda Ma perché? Ma scusa Li ha schiacciati, li ha uccisi E guarda cosa fa Secondo me lo sapevo Ha distrutto il tomo Ha distrutto il tomo Perché lui non vuole che venga rievocato Jormungandr E io non posso fare niente Cioè neanche possiamo avvicinarci Cioè abbiamo provato anche l'altra volta Non gli abbiamo fatto assolutamente niente Poi ha sempre quella a fare, maledetto Ha estratto la spada Sì, lo vedo, lo vedo, lo vedo, lo vedo Io indietreggio Ehm, fai bene Lion Guarda terra Che sta a fa? L'ho visto Ha fatto tipo una chiazza nera sotto di sé Ma cos'è? Oddio L'ha fatto di nuovo Qualsiasi cosa sia non voglia essere toccato quella roba State attenti Ragazzi sta consumando il mondo Sta mangiando il mondo Allontanatevi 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 Guarda l'ha fatto di nuovo L'ha fatto di nuovo L'ha fatto di nuovo Però vedete Ma che cavolo Uno scienziato è uscito fuori Non so dove sia finito l'intruso Probabilmente è andato via Secondo me l'intruso ha cercato di divorarli Come ha divorato il mondo Perché se vedete Questa chiazza nera Non è altro che il resto Quello che rimane Dopo che l'intruso ha dato un morso al mondo Cioè So che sembra ridicolo però C'era fuori al nostro castello Ti ricordi un po' di tempo fa Esatto Sì Quando l'intruso Mangia Sembra un avvertimento Che l'abbia fatto per quello Sì Guarda che posso fare Esatto Se vedete è completamente oscura Questa roba Cioè è proprio nera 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 E com'è vuoto E com'è vuoto